ritratto di famiglia andrei mettiti dietro sorridi andrea ok basta io volevo non aver fatto la cimietta quella piccolina guarda come si coprono ciao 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 Cosa mi città? Sla voglio portare a casa Vuoi scoparci? oh è scovato, ecco perché scappano l'occhio, è scovato oh bello non mette il levaglio e il flash ma cosa sta facendo questo? eh? non è scovato non è scovato